Mettete seduto figlio mio, pure oggi è nata bene, tanti clienti Mamma, papà, devo dirvi una cosa importante Ho un segreto che mi tengo dentro ed è arrivato il momento di dirvelo Ho trovato il coraggio e ve lo voglio dire Sei gay? È da moco, sapevamo Tutti quei ragazzi che portavi a casa erano copertura Eravamo pure racchi, pure se sei gay, noi ti vogliamo bene lo stesso Ma no, non sono gay, la cosa che vi devo dire è un'altra Eri tu quello che si fregava i soldi di entrare a casa? È da moco, sapevamo Diecimila euro ti sei rispato in un anno Pure se sei un grande ladro, noi ti vogliamo bene lo stesso Ma io non ho mai toccato un centesimo Noi avevamo soltanto te E noi ti perdoniamo tutto Ma io così, perché vi volevo dire che, siccome oggi il guanciale era finito Dentro questa matriciana ci ho voluto mettere una striscia di pancetta Ma aveva più o meno lo stesso sapore Io ci amiamo più e non te fa più vedere Vi gotta ci vediamo Lecari Lecari